Ciao Sasha! Ciao! Come stai? Oh Sara, hi! Ciao! Ciao Sasha! Anche Veronica! Ciao! Ciao ciao a tutti! Come stai, Sasha? Vicky, questo qua? Scorcia? Ci stai arrivando! Si, si chiama Specchio! Specchio! Genna? Loro Andrano! Andrano! Bravissima, Genna! Tu Vicky? Saprai! Bravissima! Già noi andremo, voi? Andrete! Bravissima! Grazie, grazie a tutti! Ciao, grazie, grazie, grazie! Ciao, buona volta! Ciao! Ciao Gino! Ciao! Ecco, Gino cominci e non smette mai! Ciao Gino! Ciao, grazie Roberto! Grande Gino! Grazie! Grazie a tutti!